Easy, Easy Tommy Voglio farti vedere una cosa I Maya la chiamavano Shibalba Era il loro oltretumba Una nebulosa che avvogge una stella morente Lo racconto nel mio libro Non si svolgeva in Spagna Comincia in Spagna e termina là Tra tutte le stelle che brillano in cielo Come hanno fatto a trovarne una che sta morendo? Se alla fine avete trovato la donna che stavate aspettando Fino a che punto vi spingereste? Pur di non perderla Ha avuto un attacco Ho paura Un uomo Dottor Creo È impegnato in una ricerca Fermare l'invecchiamento e la morte, questo è l'obiettivo Nessuno inventa un farmaco in una notte Una donna ha iniziato a scrivere un libro Voglio che lo leggi Ma non è finito Leggilo Dimmi cosa ne pensi Subito fedele Troverai l'elisir dell'immortalità Sul mio onore e la mia vita Ora Più si inoltrerà nel mistero che lei sta creando E più arriverà vicino al segreto Che potrà salvarla Qui cresce nascosto un albero speciale È l'albero della vita Si dice che chi beva la linfa di quell'albero Vivrà per sempre Eccolo Il vecchio albero del Guatemala Facciamolo Trova quei campioni È questo? Sì, vai Facciamo speranza Io con chi sta davvero sempre a conquistare Non preoccuparti Ci siamo quasi Se per questa malattia esiste una cura Io la troverò Io ho Jackman Tua moglie ha bisogno di te Io sono qui per lei Rachel Weiss Finisci So come fare Lo sai Lo saprai Voglio che tu stia con me Io rimarrò sempre con te Te lo prometto Non ho più paura ormai, Tom Cibar Mi spingi attraverso il tempo Vivremo insieme per sempre L'albero della vita The Fountain Un film di Darren Aronofsky